Forza Asalanta dai, spingi più forte che puoi Forza Asalanta dai, siamo sifosi tuoi Forza Asalanta dai, spingi più forte che puoi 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 Ma come si fa da solissimo? Da solissimo, cazzo! Ma come fa a salire da solo? Da un'altra volta! L'ennesima volta! Cazzo! Porca puttana! Ma sempre soliti errori! Oh, che coglioni, figa! Vedere sempre le stesse cose! Ma va bene il colore da un'altra parte, ma sempre le stesse cose! Ma come cazzo? Vedere da solo! No, non è così! Eh, no, è peggolarissimo, figa! Non è male! Non tacciamo che! Non tacciamo che! Ma a me vedete che cazzo mi sembrava proprio... Eh, beh, ma sai, ormai è... È lungia, figa! Però a me non c'è! E io che cazzo mi piace questo calcio qua, figa! Bravo! Vai, Atebor! Corri! Corri! Quello! Affida! Che cazzo! E non è fallo quello, ostia! Eccolo! Cazzo! Dio porco! Dio cane! Ma se a due preme, che a due preme... Ma noi, assie di connesso... Assie di connesso... Assie di connesso... Lascia la posizione... Qua si rifinitore... E poi, il nuovo centravanti... E' entrato spazio ad attaccare... Eh, quali toscoli, eh! gioco gioco adesso adesso allora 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 mi sembra più fuori gioco mi sembra più fuori gioco mi sembra più fuori gioco in 13 partite di questo campionato ha colpito ancora di testa il Napoli ma c'è ancora che mi lo vuoi 10 minuti mi sapevo quarto gol in campionato vincere vantaggio ad essere effettivo fatto cari chi era? che parate che ha fatto pira messaggio di riazione immediato i uomini di Gasperini quattro finisce sul lato opposto a sinistra su secondo palazzo e da lì a mantenere quella cazzo pazzesco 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 ma che vergogna che cazzo basta figa ma dai figa oggi credo ma cosa siamo? che parate che parate che ha fatto carne e secchi che buono che parate carne e secchi si bravissimo grandissimo troppo c'è una fidaccia grandissima si no dico certo mamma mia guarda mani mani no no prima fu no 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 eh cavallo figa dall'altra parte dai i figa vieni parate valut pazzesco parate pazzesco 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 Bello! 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 Prestituita! Fischia! Grande! Stop cross! Si che lo ho fatto! Tipo se lo è in fronte sei riuscito a me cazzo nella palla bello! Ma bravo è cross! Non trova un grande ruolo! Ma... Oddio da deviata! Che culo che avete qui! No, non l'hai deviata, no? Sei deviata da qualcuno! No, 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 no! Si! Ma l'hai deviata, ma da qualcuno! No, no, no! Mi stava deviata! Una volta con gli steri, una volta con lui come l'equipo... Ma l'hai ancora! E' figa! E dai, arbitro! La puta, fa così che cazzo, dai! Dai, è figa! Cioè... Dai, arbitro! Non c'ho... Bravo, bravo! Cazzo che cazzo si chiama, figa! Con la sinaccia! Che vieni, figa! Via, via, via! Via! Ma lì! Anche l'ho fatto! E' figa! E' quanto che lo fa, figa! Adesso giochiamo a paravolo, picchia! Porco cazzo! E' lo fia! Dai! Ma... Ma... E' vero, ma cazzo! Non è fallo! Non è fallo, ah! Non è fallo! Non è fallo! Vrect... Zumine. Vale! Buona! Che bella! Che f***! Che cazzo! Se ti andavamoebico. Che cazzo! Dai, dai dai dai... Dai! Vai! E' b metro! Vediamo! F***a! Controllalo! Controllalo pure il pallone! Bigotto! Ah, ma nonosti! Cos'è? Cosa c'è? Fallo! Ma non ci credo! Cos'è? Cos'è? Sì! Ma Dio cane! F***a solo! Tu la puoi andare! Bravo, ma poi è pazza, no? Bello! Vai! Coppa! Orco cane! F***a porca! Buongiorno! Che cazzo! Va a riuscire su! Buongiorno! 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 Questa anno veramente... ...fandarlo la roba assunta! Un brasiliano scuola! Si ma... Oh! Porco! Sono un attimino prima! Ma lei togna! No, è pianta! Si ma porco! Se ma non stava detto! Si ma... ...ha perso palla! Fuori gioco! Ma no! Ma Dio cane! Ma parco Dio! Ma come fai a prendere un gol del genere? Ma come fai a prendere un gol del genere? Ma dai osti! Ma come no? Ma gliel'ha datta lì in mezzo, ostia! Ma c'è ma buttala via! Ma buttala via! Cioè gliel'ha datta lì in mezzo a loro! Arriva la firma del numero 690 che ha sognato! Ma davvero dai Antonio puoi prendere un gol del genere? Ma che non se lo peritavano proprio! Non se lo peritavano al secondo tempo proprio zero! La cazzo ha fatto qualcosa di una poca roba! Ho preso un gol che non se lo peritavano! Ma avevo capito! Eh, aveva fatti dire! Come ad Ocola! E' la nata lì! La stessa cosa! Ci regaliamo i gol! Cazzo! Dove li fare? A un Napoli! A una Pierettina! Ma l'ha conosco la meno del Napoli! Eh, queste due squadre che sono meno forti delle altre! E' un po' giocato qua! No, lo vuoi prendere un gol del genere? Dai ostia! Cazzo! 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 Cazzo, inizio! Com'Enerce, lungo con le mani! Scalpini prova prolungare di Luca a lotta! Scamacca di organizzio. Dai Muriel! Eh, arbitro! Fija! Carbitro! E' cosa? Che cazzo, Maliani? Non puoi davvero merda! Fija! Oh! Basta! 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 Si parlano gli ex compagni Gollini e Muriela rivediamo tutto Ha un leggero discurbo Stava tirando Di verso la gamba da parte Che figa Guarda Neanche lo guardano Che cazzo che ne frega E' come la canata La stessa cosa Neanche lo guardano La fai fischia Ma fa fa culo abito Ma fa culo rega di merda Intanto sembra Tarantini E' inutile che continuate a bagnare Non ci darà mai uno Un gol Si farà via Addirittura farà di Muriel C'è un nuovo si Ci butta dentro Ciao Eh certo Ma non c'è più voglia C'è più stanco Vistia Ma no L'hai giocato bene No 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 Ma no Ma no Ma no Ma no Hai giocato bene Secondo me Hai giocato bene Hai giocato bene Spica quel cazzo Di quel cazzo Però Ma andiamo sempre a perdere Quello che voglio dire Ma vaffanculo, ma vaffanculo, ma vaffanculo come cazzo prendono un gol del genere, prendono un gol del genere figa